Il calcio d'avvio battuto da Niedu, il bomber che si è sbloccato proprio domenica scorsa. Ancora Melis, pallone all'indietro, Tesfaye, il controllo, c'è Carboni libero, non riceve ancora Tesfaye, sfida due avversari, poi lascia Melis, il cross di Melis per Niedu che non riesce ad arrivare con i tempi giusti sul pallone recuperato da Tripalla, pallone ancora incollato al piedi, poi Niedu lo allarga sulla di sinistra dove arriva Tesfaye che può provare il cross, lo effettua con l'esterno del destro. Palla che arriva all'interno della di rigore, non riesce nel controllo Argiolas sul punto di battuta, calcia due lui, pallone che gira troppo lento, però il pallone poi lo mette sulla corsa per il cross, cerca il fondo cross che arriva, messo fuori, pallone che gira sul secondo palo, troppo lungo. Scivolata però tra i piedi di Corda, palla dentro tra le linee per Cocco che può provare il destro, si gira Cocco, calcia col collo del seduta da Gauci, allenata ovviamente da Lulu Oliveira. Ancora lancio lungo, Carboni cerca Argiolas, pallone che gli rimane quasi sui piedi, prova il sinistro, pallone che si alza sul primo palo in proiezione offensiva con Capitan Cocco. Ancora Cocco prova il destro dalla distanza, palla che rimbalza davanti a palla dentro, Cocco si gira, pallone in profondità, prezioso per Santoro che può metterla in mezzo dove c'è il ragazzo che viene anticipato però da Toto Bruno, ancora in calcio d'angolo, c'è il fallo su Carboni, si prosegue, azione offensiva per il Castiaudas, ancora Argiolas, prova lui dalla distanza, pallone che si abbassa, attraversa, poi Niedu di testa, non riesce a superare l'estremo difensore Trini, la conclusione dalla distanza di Argiolas. Pallone ancora al limite, Corda dentro per Cocco, defilato sulla destra, il cross è morbido sul secondo palo dove c'è Usai, il salvataggio ancora di Matteo Forzati, poi pallone che rimane all'interno dell'area di rigore, parte che sa col sinistro, pallone centrale che arriva, movimento all'interno dell'area di rigore, pallone che arriva sul primo palo, Saias, ancora palla giocata per Cocco, salta anche Toto Bruno, arriva Chessa, ne stai attento all'interno della di rigore, pallone messo in mezzo, Forzarboni, pressato alto, palla recuperata per Ragazzu da dentro la di rigore, Forzati dice ancora di no, rincorre neanche il pallone, arriva il fischio della direttore di gara che chiude i primi 45 minuti con il parziale di 0-0. Si riparte, seconda frazione di gioco all'annunziata di Castiadas, tra Castiadas e Nuorese, 0-0 dopo i primi 45 minuti, mentre arriva il palo di Ragazzo e poi il gol alla prima occasione, sblocca il risultato nella ripresa. Messa in gioco le mani, Stanley, esce lui, palla al piede, ancora Stanley, pallone giocato dentro per Niedu, c'è la sponda con il tocco di mano, pallone morbido, Niedu non riesce a... Ancora il ragazzo, le finte, rientra lui sul destro, ancora sul sinistro, cerca lo spazio, c'è il calcio di rigore. Calcio di rigore, parte Ragazzu contro Forzati, il tiro, Forzati tocca, Ragazzu lo supera per il 2-0. Adesso palla allargata sulla destra, Melis, pallone dentro, Tesfaye la mette di prima intenzione, pallone che rimane là, c'è il gol di Zinzula che accorcia le distanze. Tessolis in anticipo su Tesfaye, poi c'è l'intervento, c'è il rigore. Parte Niedu, la piazza sotto l'incrocio, c'è il pareggio del Castiadas. Arriva anche il triplice fischio che chiude una bella partita giocata da Nuorese e Castiadas, si chiude con il risultato di 2-2.